ci siamo infognati nella goletta nuova io adesso da qua dove cazzo vado? aiuto fa un calda la madonna però c'ho anche il richiamo che ho fatto ieri sera così mi trovate quando mi perdo adesso me lo porto sempre la strada della volpina scende da lì e anche da qua quindi lì sopra siamo al sasso bianco sicuro barba e capelli dai che sei arrivato mi sono strani guarda lì di là di lì dove passa la volpe guarda attraversa fa così e poi va su di lì e di qua è dove potremmo arrivare salendo subito a fianco al buco vedi che è passata di qua guarda è passata di qua è andata su lì qua è già bella quasi pulita completa e di qua secondo me si arriva questo è un robo si arriva dove ho detto prima esatto se saliamo di fianco che c'è tutta la piana esattamente panorama sulla furvetta di via snago va bene guarda qua quanto ce n'è su di edera si ma di lì sali bene dopo siamo già arrivati eccolo vedo sasso bianco già arrivati questa è la stradetta della volcetta che l'ho vincita da chi guarda la qua guarda la guarda la guarda la guarda la guarda e zaccate scende giù sotto che ci ha portato fino a qua giustamente